manzo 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 berretto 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 spingere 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 caldo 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 presto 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 brutto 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 venire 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 zucchero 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 manzo manzo berretto berretto spingere spingere caldo caldo presto presto brutto brutto abiti abiti venire venire zucchero zucchero gomito gomito dove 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 madre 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 marmellata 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 presente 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 Prima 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 Sempre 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 Arrivo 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 Dietro A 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 Riempire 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 dove dove madre madre marmellata marmellata presente presente prima prima sempre sempre arrivo arrivo riempire arretrato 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 perdere perdere prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito cibo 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 spalla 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 cibo guidare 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 medico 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 mantico taglio mostrare Voiceover mostrare mostrare GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE ARRETRATO ARRETRATO PERDERE PERDERE PRENDERE IN PRESTITO PRENDERE IN PRESTITO CIBO CIBO SPALLA ROSSO ROSSO GUIDARE GUIDARE MEDICO MEDICO MOSTRARE MOSTRARE GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE NUVOLOSO MNUVOLOSO MNUVOLOSO MAI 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 PIENO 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 DIRE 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 infornare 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 aperto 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 infermiera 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 verde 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 nuvoloso nuvoloso tenere tenere mai mai pieno pieno grigio grigio dire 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 infornare infornare aperto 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 infermiera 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 verde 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 grande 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 spazzola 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 dipingere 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 pulito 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 maiale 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 basso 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 Borsa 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 Riso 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 Poliziotto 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 Caramella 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 Grande Grande Spazzola Spazzola Dipingere Dipingere Pulito Pulito Maiale Maiale Basso Basso Borsa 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 Caramella Caramella Di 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 Aspro Aspro Debole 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 Amaro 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 Notare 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 Lieto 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 Volere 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 Cucciolo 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 Uccidere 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 Avere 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 Di di aspro aspro debole debole amaro notare notare lieto volere cucciolo cucciolo uccidere uccidere avere avere terquino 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 catturare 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 morire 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 sentire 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 nel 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 fermare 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 Leone Friggere Ancora Trova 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 Taccuino Taccuino Catturare Catturare Morire Morire Sentire Sentire Nel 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 Fermare Fermare Leone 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 Friggere Friggere Ancora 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 Trova Trova Costoso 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 Animale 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 Camminare Dai un'occhiata Dai un'occhiata Coltello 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 Volpe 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 Pepe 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 Molto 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 Lode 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 Risposta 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 Animale Animale Camminare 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Coltello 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 Molto Lode Lode Risposta Risposta Povero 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 A A A A Può essere Può essere Può essere Può essere Bisogno Bisogno Partire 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 Seguire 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 Lezione Lezione 좋아 Lezione abbiamo latte righello righello bocca povero povero ha ha può essere può essere bisogno partire partire seguire lezione lezione latte latte righello righello bocca bocca ziola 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 povero raccogliere raccogliere cravatta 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 solo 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 pensare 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 mettere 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 giù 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 pranzo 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 cena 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 topo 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 viola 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 raccogliere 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 cravatta cravatta solo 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 pensare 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 mettere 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 giù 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 chiù giù è giù g d r della descrizione per prima cavallo incontrare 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 godere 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 destra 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 soffio fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica studia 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 mucca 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 serpente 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 provare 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 cavallo cavallo incontrare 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 godere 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 destra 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 soffio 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 fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica studia studia mucca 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 serpente Serpente Provare Provare Aula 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 Maiale Inviare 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 All'uno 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 Arrabbiato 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 Bagnato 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 Mangiare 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 Parlare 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 Dormire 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 Bene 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 Aula Aula Maiale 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 Inviare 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 All'uno All'uno Arrabbiato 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 Bagnato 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 Mangiare Mangiare Parlare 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 Dormire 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 Bene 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 Rendere Arrendere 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 Camicia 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 sognare stomaco stomaco calcio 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 magro magro calzini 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 dito dito a buon mercato stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi arrendere arrendere camicia camicia sognare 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 stomaco stomaco calcio calcio magro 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 calzini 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 dito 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato stare in piedi stare in piedi stare in piedi a buon mercato amore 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 amico amico figlia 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 appena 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 taglio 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 corpo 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 vendere vendere odiare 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 giallo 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 nero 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 amico amico figlia figlia appena appena taglio taglio corpo corpo vendere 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 odiare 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 giallo giallo nero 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 dopo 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 Simpatico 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Elefante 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 Nonna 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 Indietro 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 Braccio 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 Sopra Dispessore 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 Veloce Dopo Dopo Simpatico Simpatico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Elefante Nonna Indietro Braccio Braccio Sopra Sopra Dispessore Dispessore Veloce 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 Viso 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 Dolce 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 Passaggio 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 Cane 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 Piccolo Piccolo Vivere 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 Restare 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 Fare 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 Chiedere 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 Riviera V Navigare Usag Viso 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 cane piccolo piccolo vivere restare restare fare fare chiedere chiedere malato malato formica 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 crescere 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 squillare dente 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 ascolta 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 delfino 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 naso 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 bella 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 asciutto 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 tutti e due tutti e due formica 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 crescere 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 squillare squillare dente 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 ascolta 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 delfino delfino naso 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 bella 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 asciutto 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 lavaggio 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 sconti e usi Uso. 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 Mossa. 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 Astuccio. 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 Tirare. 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 Acqua. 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 Forte. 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 Libro. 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 Lavaggio. Lavaggio. Adesso. Adesso. Raccontare. Raccontare. Uso. Uso. Mossa. Mossa. Acqua. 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 Forte. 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 Libro. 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 Freddo. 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 giovane saltare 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 facile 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 salato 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 cantare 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 colla colla toccare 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 ricco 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 freddo giovane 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 saltare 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 facile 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 salato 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 cantare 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 ottenere gonna gonna quando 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 aiuto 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 attraverso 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 visita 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 lungo lungo zio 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 acquistare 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 tritare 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 imparare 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 quando aiuto aiuto attraverso attraverso visita visita lungo lungo zio zio acquistare acquistare tritare tritare imparare imparare giocare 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 contento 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 pallavolo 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 genitori Genitori Prima colazione Insegnare Contare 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sedersi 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 Ventoso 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 Giocare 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 Contento Contento Pallavolo Pallavolo Genitori Genitori Prima colazione Prima colazione Prima colazione Orologio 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 Porta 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 Forchetta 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 Piede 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 Gatto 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 Ridere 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 Pompiere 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 Stivali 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 Hamlethara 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 Cucinare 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 Orologio Orologio Porta Porta Forchetta Forchetta Piede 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 Gatto Gatto Ridere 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 Pompiere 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 Stivali Stivali Pompiere Hanlethara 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 Cucinare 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 Forbici Pagminto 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 Capra Cucina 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 Vicino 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 Bicicletta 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 Su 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 Matita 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 Chiamata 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 Lavoro Lavoro Forbici Forbici Pavimento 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 Capra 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 Cucina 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 Vicino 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 Bicicletta Bicicletta Su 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 Matita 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 Chiamata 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 Lavoro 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 Scrivi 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 uavo prendere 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 pantaloni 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 il petto il petto il petto il petto finire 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 fra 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 punto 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 sensazione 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 indossare uovo uovo prendere prendere pantaloni pantaloni il petto il petto finire finire fra fra punto punto sensazione sensazione figlio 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 pollo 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 gamba sicuro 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 disegnare disegnare volare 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 sporco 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 MNIPOTE GRIDO GRIDO CAPPELLO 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 FIGLIO FIGLIO POLO POLO GAMBA GAMBA SICURO SICURO DISEGNARE DISEGNARE VOLARE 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 SPORCO SPORCO NIPOTE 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 GRIDO GRIDO CAPPELLO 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 PADRE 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 SANDWICHE IN GIRO IN GIRO in giro in giro nonno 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 capire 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 tigre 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 pane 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 padre padre presto presto bollire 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 sia sia sandwich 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 in giro in giro in giro nonno nonno capire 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 tigre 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 pane pane pe help Fund ould Batata Acidato Grazie Il giro Il giro Piangere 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 Verdura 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 Trasportare Trasportare Coniglio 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 Insegnante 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 Preoccupazione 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 Patata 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 Assetato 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 Perfetto Piangere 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 Perfetto Insegnante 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 Danza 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 Perfetto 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 Martello Porto Corto Corto Dentista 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 scarpe pollice marrone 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 inizio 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 mano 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 e-sport danza danza leggere leggere corto dentista dentista scarpe scarpe pollice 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 marrone marrone inizio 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 mano mano speak can jobs can news Autunno Vecchio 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 Conservare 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 Modificare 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 Aspettare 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 Male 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 Riposo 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 Orecchio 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 Gesso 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 Speranza Speranza Autunno Autunno Vecchio Vecchio Conservare Modificare Modificare Aspettare Aspettare Male Male Riposo Riposo Orecchio Orecchio Gesso Gesso Orompere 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 Orso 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 Alto Alto Impostato Impostato Rana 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 Occhio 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 Colore. Colore. Guarda. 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 Conoscere. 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 O rompere. O rompere. Orso. Orso. Alto. Alto. Impostato. Impostato. Rana. Rana. Occhio. Occhio. Abbastanza. Abbastanza. Colore. Colore. Guarda. Guarda. Conoscere. Conoscere. Dado. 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 Invitare. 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 Assente. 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 Sedia. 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 Posta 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 Ginocchio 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 Collo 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 Difficile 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 Famiglia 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 Affamato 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 Dado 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 Invitare Invitare Assente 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 Sedia Sedia Posta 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 Gino Ginocchio GINOCCHIO COLLO COLLO DIFFICILE DIFFICILE FAMIGLIA FAMIGLIA AFFAMATO BLU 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 BELLISSIMO DARE SPIACENTE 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 VEDERE INSIEME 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 Vedere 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 Pagare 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 Piace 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 Scusa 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 Correre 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 Blu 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 Bellissimo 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 Dare Dare Spiacente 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 Insieme Insieme Vedere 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 Pagare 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 Piace Piace Scusa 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 Correre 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 Interruttore Interruttore Lento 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 Turno Turno Scrivania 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 triste piatto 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 giacca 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 fiore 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 pesce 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 bere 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 interruttore interruttore lento lento turno turno scrivonia scrivonia triste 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 piatto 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 giacca giacca fiore fiore pesce pesce bere bere pesce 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 Grazie.